Oggi sono qui per farvi vedere come si monta lo scarico SC Project per il BMW F800 GS. Lo scarico è per gentile concessione della mia ragazza compagna che oggi fa anche da cameraman. E ok, cominciamo. Intanto i componenti che servono. Nella confezione arrivata da SC Project c'è ovviamente il terminale di scarico, c'è la staffa per sostenere il terminale, c'è la guarnizione da mettere intorno alla staffa, il collettore che va a sostituire il collettore originale, che è quello per adattare la lunghezza dello scarico, gli adesivi, il certificato di omologazione che andrà messo insieme ai documenti, e poi ci sono i vari bullonerie che adesso poi andremo a vedere durante il montaggio. C'è anche un libricino di istruzioni che però non serve a niente. E come attrezzi, a occhio, poi magari servirà qualcosa, ve lo dirò durante il video, ma dovrebbero servire solo chiavi a torque per smontare lo scarico originale, chiavi a brugola per montare lo scarico SC Project e pinze per le molle. Basta una pinza, io ne ho portate 3 perché vabbè, ho 3 misure diverse di pinze, vedo con cui sono più comodo. Ok, cominciamo smontando lo scarico originale. Lo scarico originale ha le chiavi a torque. Tutte le BMW hanno le viti a torque. Nel sottosella ci sono alcune chiavi a torque di un paio di dimensioni, ma niente di rilevante. Sinceramente ti servono a malapena per svitare il cupolino e altre due cose, quindi conviene, se hai una moto del genere, comprarsi un set di chiavi a torque di un po' di dimensioni. Molle. Altra molla. Come vedete è una cosa molto semplice perché lo scarico è già staccato. E questo è lo scarico originale. Non perdiamo queste. SC Project fornisce anche un certificato di garanzia. Qua andiamo ad attaccare l'adattatore. Dobbiamo mettere alla stessa altezza i due fori dove poi andrà attaccata la molla. Questo pezzettino qua è importante sì e no, nel senso che questo pezzettino qua serve per tenere lo scarico più alto o più basso. Si potrebbe mettere senza questo lo scarico, però nel momento in cui andranno montati i bauletti, originali o non originali, adesso non so sinceramente, questo va messo per forza perché è un distanziale che tiene lo scarico un pochino più in basso e lascia lo spazio per i bauletti. Se non dovete mettere i bauletti potete anche non usarlo e probabilmente viene anche esteticamente più bello. Io ora lo monterò perché ho intenzione di montare i bauletti più avanti. Prendiamo anche la brugola, mettiamo innanzitutto le molle, queste qua che tengono l'adattatore. Ecco, mettere le molle, un consiglio per mettere queste molle è quando le tirate non tenete una mano qua, perché se dalla pinza vi scappa la molla vi scappa sulla mano. Per esperienza non è bello. Male che vada usate un'altra pinza per spingerla giù, come fate adesso. Ok, semplicemente si infila dentro così fino a fine corsa. Altre due molle. Ok, il terminale originale è quello aftermarket, più lungo di almeno 20 cm e anche decisamente più massiccio, comunque si vede dal video. Prima togliamo la pellicola di questa staffa in ferro. Con la forbice tagliamo il pezzo di plastica in eccesso. Bisogna arrotolarlo sopra. Ok, c'è la ruota che è in mezzo alle scatole, facciamo un po' più avanti quanto uguale. Poi io sono un precisino di merda, quindi se non viene dritta, spaso. Praticamente dovete farla diventare un po' ovale, fatele. La parte sopra, la rondella estetica, più lo spessore, la rondella dietro. Si è dentro il dettaglio. Vabbè, le istruzioni sono più inutili di quello che pensavo perché ci sono anche pezzi in più, probabilmente va bene per altre moto ma non per questa. Le istruzioni saranno una cosa generica. Quindi
per il BMW F800 GS, rondella estetica, distanziale e spessore, con la brugola quella più lunga delle due. Questo non lo stringiamo, però lo lasciamo morbido, così gli diamo la misura dopo. Mentre sotto metteremo questo, dietro mettiamo una delle due rondelle che ci forniscono, dopodiché mettiamo il dado che bloccherà il tutto. Diamo una stretta a mano, allora stringiamo questo, ok, voilà, scarico è montato. L'ultima cosa che dicevano di fare, ovviamente, mettere il logo SC Project. Nel frattempo c'è qui il mio cagnolino, la mia piccola Kira, che ha rotto le scatole tutto il tempo, vero? Ok, penso che vi sia chiaro come montare uno scarico, è anche molto semplice, per cui non credo ci sia qualche difficoltà. Per qualsiasi cosa scrivetemi sotto nei commenti che potrei aiutarvi in qualche modo se avete qualche problema. Mettete il like al mio video, ovviamente iscrivetevi alla mia pagina. Alla prossima, ciao a tutti!